La mia famiglia non esiste e si può dire che sono praticamente quasi orfana. Dio mio, c'è una festa, come si è fatta? I tarocco vanno bloccati da fare quei francesi, sta saltando. Mi piace il tarocco, la cognata. Le presento anche io, mia moglie, la mia dolcimità. Ma tu che cazzo di gente frequente? Cosa miseria? Ma perché hai cambiato il cognome? Che siete mandati? Avevo raggiunto, padre. Tu non fai parte più di questa famiglia. Ricorda le cose che ricordava a vent'anni, non oltre. Lulu, amore. Ma guarda che io non sono l'amore tuo. L'amore tuo è lei. Ciao, signor. Signor? Dottore, non puoi tornare alle origini. Un po' troppo, sì. Ma questo so io. Certo, siamo noi. Signor, non me ne ricostro. Io basta con questa signora. Costa, tu non ti devi arrendere. Ricominciamo. C'è, tutta questa non sarebbe niente. Beh, certo. Bellissimo. I gallo. Ma che cazzo, la sedia c'è da merda? Veramente l'hai fatta tu? Come l'ho fatta io? Sono tre gambe. Ti fa un po' schifo, non credo l'ho fatta io. Lascia stare la sedia. Poi dicono del sud, guarda come sono sciatti al nord. Ma un giardinier che ha giustà cacate, non c'è stato. Ricominciamo.